Buongiorno a tutti e ben ritrovati con il telegiornale di Tele4, l'edizione delle 13:20. Tentato furto di scooter nella notte a Valmaura in via Carpineto. Un giovane viene sorpreso da un residente mentre cerca di rubare un mezzo parcheggiato. Scatta una colluttazione, poi l'intervento dei carabinieri. Tensione crescente nel rione dove i cittadini denunciano episodi sempre più frequenti. Vediamo. Ancora episodi di microcriminalità a Trieste, questa volta a Valmaura in via Carpineto. Come ha riferito una telespettatrice che ha telefonato oggi alla nostra emittente, attorno a l'1 di notte un giovane ha tentato di rubare uno scooter parcheggiato nei pressi di un condominio della via. I rumori sospetti hanno allertato alcuni residenti, in particolare un ragazzo che è sceso in strada per impedire il furto del veicolo. La sua presenza ha messo in allarme il ladro, quindi c'è stata una colluttazione fra i due. Il ladro ha quindi tentato la fuga, ma l'arrivo dei carabinieri, nel frattempo allertati dal vicinato, ha permesso di intercettare il giovane prima che si dileguasse. Il ragazzo intervenuto a difesa del mezzo oggetto del tentato furto è dovuto ricorrere alle cure dei sanitari, ma senza riportare ferite o contusioni rilevanti. Poi ha passato la nottata dai carabinieri per riferire i dettagli della vicenda. Pare, stando alla segnalazione arrivata alla nostra redazione, che il giovane che ha tentato il colpo abbia a sua volta denunciato il ragazzo residente del quartiere per aggressione. I carabinieri questa mattina hanno confermato l'episodio, ma senza fornire ulteriori dettagli per la presenza fra i coinvolti di minorenni. Non è chiaro se il ladro fosse da solo o aiutato da qualcun altro che verosimilmente avrebbe avuto il ruolo di palo o di supporto alla fuga. Questo episodio, ha riferito la residente che ha segnalato il fatto, non è che l'ennesimo che si verifica nella zona, al punto da indurre un gruppo di cittadini residenti a darsi una mano a vicenda nel controllo del vicinato, rendendo in qualche modo attuale la proposta avanzata dalla maggioranza che governa la città a normalizzare e rendere ufficiale un servizio di questa natura, ovvero occhi e orecchie nei rioni che possono aiutare il pronto intervento delle forze dell'ordine in situazioni di questo tipo. Una donna di 57 anni è caduta per 20 metri in un rio dopo aver lasciato la ciclabile Couture in bici. Ha riportato gravi e traumi in serata. Un uomo coetaneo si è sentito male in Val Rosandra durante un allenamento. Entrambi sono stati recuperati dal soccorso alpino e affidati ai sanitari. Sentiamo. Due operazioni di salvataggio in poche ore per la stazione triestina del soccorso alpino nella giornata di sabato. Il primo intervento tra le 17:30 e le 19:30 ha riguardato una donna triestina di 57 anni vittima di una grave caduta in bicicletta nei pressi della ciclabile Couture. La ciclista, dopo aver abbandonato il tracciato principale per seguire un sentiero secondario, ha perso l'equilibrio quando un ramo su cui si era appoggiata ha ceduto, facendola precipitare per circa 20 metri in un rio sottostante. È stata la sorella, allertata dalla stessa donna tramite una telefonata, a chiamare i soccorsi. 8 tecnici del soccorso alpino, tra cui un sanitario, hanno partecipato all'operazione insieme al personale del 118 e ai vigili del fuoco. Dopo una difficile perlustrazione in zona, la donna è stata trovata, stabilizzata e recuperata con corde e barella in un tratto particolarmente impervio. Ha riportato politraumi e un trauma cranico. Poco dopo, tra le 20:30 e le 21:30, i soccorritori sono stati chiamati per un secondo intervento in Val Rosandra. Un uomo di 57 anni, anche lui residente a Trieste, ha accusato un malore mentre si allenava nel settore chiamato Bosco Incantato, sopra il casello Modugno. Impossibilitato a camminare a causa di vertigini, è stato raggiunto e trasportato in barella lungo un sentiero stretto e ripido con l'ausilio di corde di sicurezza. Anche in questo caso sono intervenuti ambulanza e vigili del fuoco. Entrambi i pazienti sono stati affidati alle cure dei sanitari. Ci colleghiamo ora con la sala operativa della Polizia Locale per capire com'è stata la mattinata di questa domenica 1 di giugno e cosa ci possiamo aspettare dal pomeriggio. Un buongiorno all'ispettore superiore Leonello Schillani, a lei la parola. Sì, buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. La mattinata è stata tranquilla, nulla degno della cronaca da parte nostra da riferire. La viabilità in centro è scorrevole, il traffico è stato molto scarso in tutta la parte del centro cittadino. Va da sé che l'unico rallentamento da segnalare nella mattinata è stata nella zona di Barcola, lungo il viale Miramare dal piazzale 11 settembre in direzione strada costiera, e naturalmente questo si riproporrà questa sera naturalmente in senso inverso, quindi avremo sicuramente dei rallentamenti sul viale Miramare, sempre zona Barcola, visto anche la giornata è molto frequentata, in direzione centro città.
Per quanto riguarda l'area di sosta antistanzione marittima, è stata chiusa alle ore 12 come ordinanza per l'arrivo della nave, rimarrà chiusa anche durante il domani, quindi si avrà una riduzione della zona di sosta sulle rive. Ribadisco, in centro c'è poco movimento, quindi non dovrebbe creare particolari disagi. Pomeriggio non sono previste manifestazioni neanche nella serata. Per quanto riguarda invece la giornata di domani, Festa della Repubblica 2 giugno, avremo naturalmente le celebrazioni in Piazza Unità. Mentre la mattina avremo solo l'alzabandiera, diciamo in forma solenne, ma comunque con una breve interruzione della viabilità sulle rive intorno alle ore 10, massimo un quarto d'ora, 10 minuti. Invece il pomeriggio si avrà la cerimonia principale con lo schieramento e la sfilata dei reparti in armi. Quindi si avrà la chiusura delle rive dalle 17 alle 9, questa chiusura verrà un po' più ampliata, quindi non sarà la classica da Piazza Tommaseo a Mercato Vecchio, ma da Milano Val di Rivo verrà fatta la deviazione, ribadisco, dalle 17 alle 19 domani pomeriggio, per permettere appunto la sfilata dei reparti che dalla Capitaneria del Porto raggiungeranno Piazza Unità, dove alle 18 si avrà il clou della manifestazione con la maina bandiera solenne, dopodiché il deflusso dei partecipanti e un concerto in Piazza Verdi, ma essendo in area pedonale non creerà nessun disagio alla viabilità. Altre cose al momento non ho da riferire, quindi augurando un buon weekend restituirei la linea. Grazie all'ispettore Schillani per essere stato come sempre completo, anche guardando a domani, alla giornata di domani. Una buona giornata e un buon lavoro. Grazie anche a lei e a tutti i telespettatori. Turismo ancora in crescita in Friuli Venezia Giulia. I dati dei primi 4 mesi dell'anno annunciati dall'assessore regionale con la delega al turismo Sergio Emidio Bini sono positivi e le proiezioni per l'estate del 2025 sono il preludio per un altro record di presenze. Con il sindaco di Piazza invece abbiamo affrontato in una battuta al microfono anche il nodo dei parcheggi a Trieste. Sentiamo. Se il trend rimarrà questo, mi attendo un ulteriore aumento. Certo è che è difficile fare record su record anno su anno, però insomma, i numeri che abbiamo ci fanno ben pensare. Dati dei primi mesi e proiezioni ottimistiche per l'estate in Friuli Venezia Giulia nel 2025 per quanto riguarda il turismo. Un giro d'affari che dal dopo Covid cresce di anno in anno, dalla montagna invernale ma anche estiva alle località balneari, le città d'arte, i paesaggi e le escursioni che attirano sempre più visitatori. L'assessore regionale al turismo Sergio Emidio Bini plaude al lavoro fatto che permette oggi di raccogliere il frutto di investimenti, promozione e un lavoro mirato anche al rilancio di singole località. I dati dei primi 4 mesi sono dei dati assolutamente incoraggianti, mi stanno arrivando da Promoturismo, su tutte le località abbiamo dei segni più rispetto al già buono anno 24, anche su Trieste mi pare, adesso non ricordo male, abbiamo i primi 4 mesi un più 14,2%, quindi dati significativi. Insomma stiamo incominciando a raccogliere ciò che abbiamo seminato in questi anni, promozione, investimenti, eventi, insomma un Friuli Venezia Giulia sempre più regione ricercata. Un turismo che non è privo di aspetti da migliorare. A Trieste un esempio è il nodo del traffico e dei parcheggi, che visto il grande successo della città capita mandino in tilt soprattutto il centro cittadino. Scusa, è morto il Papa, c'erano 250.000 persone giusto in piazza, c'erano i parcheggi? Cioè, ci sono dei momenti che è così e basta, insomma, no? Puoi avere migliaia di parcheggi a disposizione, ma quella barcolana che arrivano 300-400.000 persone, addio. Dopo il successo della scorsa stagione riparte Miramar, il collegamento marittimo estivo che unisce il cuore di Trieste alle spiagge più amate della città. Una formula vincente che coniuga mobilità sostenibile e bellezza del paesaggio, offrendo a cittadini e turisti un'alternativa comoda e suggestiva per raggiungere il litorale. Dal 1 giugno al 14 settembre 2025 torna il servizio marittimo Miramar, la linea estiva che collega il centro di Trieste con Porto Vivo, Porto Vecchio, Barcola, I Topolini e Grignano. Un'iniziativa che ha raccolto consensi sin dal debutto nel 2024, quando migliaia di passeggeri hanno scelto la via del mare per raggiungere le spiagge, evitando traffico e problemi di parcheggio. Con 5 corse al giorno in entrambe le direzioni, la motonave, in partenza dal Molo Bersaglieri, si conferma un'alternativa comoda, panoramica e sostenibile per muoversi lungo la costa triestina. Tra le novità di quest'anno,
all'anno c'è un abbonamento dedicato ai residenti. 10 corse verso Barcolo, Autopolini al costo agevolato di 10 euro. I biglietti si acquistano solo a bordo, mostrando un documento di identità in caso di abbonamento. Il servizio Miramar, introdotto l'anno scorso, ha riscosso un notevole successo, contribuendo a ridurre il traffico su gomma e offrendo un'alternativa panoramica e sostenibile per raggiungere le località balneari e turistiche lungo la costa triestina. La motonave Miramar, parte della flotta Delfino Verde, è stata appositamente acquistata per potenziare il servizio e migliorare l'esperienza dei passeggeri. Il servizio si inserisce nel più ampio contesto dei collegamenti marittimi stagionali promossi dalla Regione Friuli Venezia Giulia, che per il 2025 ha stanziato circa 4 milioni e mezzo di euro per sostenere e ampliare le tratte esistenti, favorendo la mobilità sostenibile e il turismo lungo la costa. Il rapporto fra la Triestina e la propria tifoseria, già incrinato, si fa ancora più complicato. Dopo la decisione del centro di coordinamento Triestina Club di revocare l'utilizzo del marchio, scelta che comporta la rimozione del logo da maglie e materiali ufficiali fino a nuovo avviso, è arrivata una nuova netta presa di posizione da parte dei tifosi. All'esterno dello Stadio Rocco ieri è apparso uno striscione firmato dal gruppo Nucleo San Giacomo, storici sostenitori della squadra. Yankee go home, state infangando la nostra storia, vergogna, un messaggio inequivocabile che esprime tutto il malcontento per la situazione attuale del club striscione, che poi è stato rimosso. A innescare la protesta è stata la penalizzazione di 9 punti decisa dal Tribunale Federale Nazionale a seguito di segnalazioni da parte della Covisoc. La sanzione verrà applicata nella prossima stagione utile, quindi nel campionato di Serie C 2025-2026, in cui la Triestina, reduce dalla salvezza ottenuta ai play-out contro il Caldiero Terme, partirà con un pesante -9 in classifica, al netto di un'iscrizione che rimane ancora in bilico in attesa dei fondi proprio per i pagamenti degli arretrati e l'iscrizione al prossimo campionato di Serie C. Andiamo ora invece a una donazione da parte di Cielo Aperto nei confronti dei reparti di ematologia e oncologia degli ospedali cittadini. Ha seguito per noi Laura Buccarella. Cerimonia di consegna da parte del Comitato Cielo Aperto dell'importo di 30.000 euro destinati ai reparti di oncologia ed ematologia dell'Ospedale Maggiore a supporto economico di medici ricercatori. Un ringraziamento al Comitato Cielo Aperto per il costante supporto che ci danno ormai da diversi anni, con un metodo di lavoro che coinvolge tutti gli attori principali dell'economia del territorio, quindi è importante fare squadra, fare team. Utilizzeremo questi finanziamenti che noi riceviamo dal Comitato Cielo Aperto per poter in qualche modo affrontare la ricerca, per poter offrire ai nostri malati queste opportunità, quindi pagando con delle borse di studio delle persone dedicate a poterci inserire nell'ambiente, nel mondo della ricerca a livello nazionale ed internazionale. Ci hanno regalato di tutto, di più, e oggi vedere questo, questa è la città che mi piace, no? Quella città positiva che dona tutte queste risorse per le persone con problemi, è bellissimo. Per noi è un momento molto significativo perché comunque realizza la conclusione di un progetto che dura tutto l'anno, a cui noi crediamo fermamente che questo progetto di affiancamento di medici ricercatori ai primari, professor Zaia e dottoressa Guglielmi nei loro reparti oncologia ed ematologia, e noi contiamo di continuare in questa direzione. Infatti anche i nostri futuri eventi saranno diretti verso questi obiettivi. Il concerto evento invernale è andato in scena nella sala principale del Teatro Giuseppe Verdi di Trieste. Il prossimo evento sportivo invece in calendario è il prossimo 28 settembre. Allora il 28 settembre, come abbiamo già detto, ci sarà la 7ª edizione del Trofeo Conad Duino Superstore. Questa è la nostra gara competitiva in collaborazione con AICD Generali, e in più anche ci sarà una Nordic Walking, una gara con i cani, e per il resto stiamo lavorando, per cui sarà una grandissima sorpresa. Sguardo al meteo, prima di chiudere questa edizione. L'anticiclone caldo interessa l'Italia e il Mediterraneo, mentre a nord delle Alpi scorrono correnti atlantiche fresche. Questa situazione determina l'afflusso di aria umida da sud-ovest verso la zona montana della regione, che specie di pomeriggio col riscaldamento dato dal sole diventa instabile. Mattinata con cielo sereno poco nuvoloso, dal pomeriggio ancora bel tempo su pianura e costa, con venti di brezza sulla costa e temperature estive in pianura. Sui monti variabilità con la possibilità di rovesci e qualche temporale.
litorale, più probabili verso il Cadore. Non si può escludere che anche la Pedemontana possa essere interessata da qualche rovescio temporalesco verso sera. Le temperature minime sulla costa fra i 17 e i 20 gradi, le massime 24-27 gradi centigradi. Con il meteo chiudiamo questa edizione del nostro telegiornale meridiano. L'appuntamento è alla prossima edizione, quella delle 19:30. A più tardi.